E allora Pompiglio facciolo vedere questo gol di Pogba Allora attento tu hai, ecco, non fare come Berlusconi, non mi cadere No, 80 anni No, 80 anni, bene, 79 Allora ecco 79 Allora Cesare quindi? Sei alto come prima Cosa stai facendo? Non si ricorda Cesare cosa stai facendo? C'è il signor Pogba Sì Prendiamo la palla Sembra il consorzio di Tuno Che devi accentrati, accentrati un po' Che va piano piano, piano piano, piano piano Oh giusto, giusto A limite dell'aria Pum Sì Da qui fa partire un signor E fa boom No perché è giù No, no, no C'era piccola Ma guarda la mia signora Lui non l'ha vista Ma guarda la mia signora E infatti Faccio il gol e faccio E poi ma l'ha deviato uno Guarda l'ha deviato L'ha tirato lui Ma che ha fatto? Come ha fatto Pogba che Cos'è? Un tir No, sembrava Pogba Diciamo più impegnato In un'espletazione Di funzioni fisiologiche Pogba che bello